Bella a tutti ragazzi, bentornati sul canale, continuiamo con Super Mario Galaxy Allora, io non so dove devo andare, cosa stavamo facendo, c'erano cose nuove Allora, dovevamo raccogliere 600 Astros Cage per sbloccare questa roba qua, questa roba qua qui vicino Lì sopra, io adesso non so cosa... la camera da letto, la camera da letto sarà quella lì? No, quella lì è la cucina, la camera da letto è laggiù, però io nella cucina dovrò fare ancora qualcosa, forse sì, penso proprio di sì E allora, andiamo subito a vedere se in cucina c'è qualcos'altro da finire di fare Magari non morire così malamente, io volevo salire qua sopra Nella cucina forse qualcosina da fare c'era ancora, credo Forse l'ultima volta avevamo battuto un Bowser, è possibile L'abbiamo fatto... non si può ancora sbloccare questo Ah, ma dobbiamo fare ancora la galassia spettro ragazzi Noi abbiamo aperto tutta quella roba là, ma abbiamo ancora la galassia spettro da fare Tra l'altro non mi ricordo quante stelle ho, Luigi è la casa infestata, ho letto bene? Ok, lui gira a casa infestata, non ho letto quante stelle ho, totali Però, già vi dico che le stelle per completare al 100% questo gioco sono 5 Allora, benvenuti in questa galassia, intanto vediamo il Todd lì che si sta a fare gli affari suoi Magari era pure nel bagno, non so che... non ho fatto in tempo a vedere di che stanza si tratta Questi sono Goomba, ci stanno provando a prenderci per i fondelli Facendo finta di essere delle zucche e zucotte Invece sono dei funghi, dei Goomba infamoni Ho praticamente già perso una vita a momenti Questo qua possiamo prendere così? Sì, lo facciamo prima, ok? Allora, non gli faccio niente Però, se faccio così, se la pigliano proprio a male Ok, allora Di qua penso che non ci sia nulla da fare E allora andiamo! Non l'ho sbagliato completamente, ma non importa Andiamo, vai vai vai, corri Mario, corri Mario Corri Mario! Dio, che è quello? Vada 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 Ah, che bello questo posto Allora, lì ci sono delle astroscheggie Astroscheggie un po' particolari Allora Vediamo Cosa dobbiamo fare Questi Bowser? Posso far... Posso seccarli questi? Ok, volevo vedere se potevo... Se potevo schiacciargli la capoccia Questi, ma Come detto che se vanno sotto la luce Schiattano E va bene Meno male Meno male che è andata così Allora, forza Andiamo di qua Rompiamo un po' Se noi ci mettiamo esattamente In mezzo a tutti e quattro Sfiga Dobbiamo quasi rompere tutti e quattro Però questo Bowser qua non mi... Non mi convince Ma non succede niente Io non posso spostare le cose Vero in questo Mario Non credo Di qua c'è qualcosa Ok, di qua c'è questo Eh, spacca tutto Mario Spacca tutto C'è un Toad Il punto Debole degli spettri La luce Ma io Io questi Toad Che mi dicono sempre le cose Quando ho già scoperto come fare Eh, eh, eh Vieni, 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 vieni Il punto debole di questi fantasmi In realtà non è la luce E che sono stupidi come delle capre Stupide capre Hai visto? Questo è stato furbo Non veniva sotto la luce E nulla era Guardate che roba Dai, quante le dobbiamo fare ancora No Andiamo E... Va bene Nuova stanza Nuova stanza Gumbi Gumbi zucchi Gumbi zucchi che ci provano anche Perfetto Perfetto Uh, se li lancio lì Dove vai, dove vai, Goomba? Dove vai, Goomba? Non mi piace fare niente questo Questo posto che è la gravità buttata tutta cazzo E qua dovevano essercene due da qualche parte Anche tre E uno Ma via qua Via qua Quattro E ce n'è uno qua che gira No, l'ho vista venire su, eh Non mi fate i scherzi Perché l'ho vista venire qua Niente E... Ok, allora Torniamo di qua E andiamo a vedere se era da questa parte Forse al fondo di qua E allora me lo fai apposta Dov'hai? Ah, via qua, va Proprio lì? Proprio sulla gravità? Sappiamo, no? Come va a finire Potevo anche morirci Dove sono queste robe? Ah, sparano Sparano cose Sparano cose Ok, ok Chiave C'è una chiave lì Allora, se io mi butto E faccio così Nulla è Ok, va bene Ma da questa parte invece c'era qualcosa? No, no, no Lascia, lascia, lascia Già fatto, già fatto Lanciami andare Ah, che boia Mario, aiutami Ciao Luigi Pizzami Mario Frattata Ok Andiamo a liberare Luigi E vabbè Venite, venite Venite, venite Frattempo i fantasmi Forse verranno in qua E non lo so Ma qua Bene Ok, da me una di queste Se il Mario Spetro Squoti o Premi Ipsion Per scomparire Ma posso anche volare? Ok, posso salire così Ma che bello è Mario Spetro Mario quando muore Diventa così Vai scendi Abbiamo sesta vita No Ok E adesso possiamo andare di qua Io non lo ricordavo Mario Spetro ragazzi Ok Adesso possiamo andare a salvare Luigi Questo Luigi ci vede così schiatta Di brutto Ok Si schiatta proprio male Si schiatta Dai Forza No Volevo farmi vedere da Luigi così Volevo vedere che si cagava addosso Dai non ce la fai Mario No Ok Ok Andata Luigi Grazie per essere venuto fratello Mi sono separato da Todd E gli altri E me la sono vista brutta Ma almeno sono riuscito a trovare una super stella Meglio di niente Mi chiede la super stella così Ok va bene Non sapevo che Ah vabbè Dopodiché verrà liberato Adesso che prendiamo Corriamo a casa Subito E vai Ok Allora la prima La prima stella di oggi L'abbiamo presa Anche abbastanza velocemente Se proprio vogliamo dirla tutta Siamo in In Quasi orario Perché mi ha fatto venire qua da Da Rosalenda Da Rosalenda Oh vediamo Mi dirà qualcosa 631 Possiamo anche aprire quel Oh sei di ritorno Ah giù c'è tuo fratello Ah ok mi deve dire che c'è Luigi Se provi a chiedere io probabilmente te Probabilmente verrà a cercare le super stelle insieme a te Immagino che avrete molto da raccontarvi Va a parlare di Lo trovi nel garage Va bene Ciò lo dobbiamo portare presso pure Andiamo a parlare a Luigi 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 sono qua C'è anche il super stelle Ti aiuterò anche io Forse te ne è sfuggita una nella galassia uovo Se la trovo ti mando una lettera Non ti preoccupare Ah ok Praticamente lui si occupa di recuperare Le stelle che in realtà non ho perso Ma che finché non avevo sbloccato lui Non sarebbero pronte Arrivare Questo è il mio pensiero Non lo so Immagino Bene Torniamo nella Nella galassia cucina E andiamo a vedere Valle che tutte le volte Devo tornare qua sopra E qua c'è un'altra da fare Segreta Cazzi ma siamo a 27 stelle Siamo 120 Vabbè E' ancora lontana La fine di questo gioco Allora Gara Bue Coppa stella blu E fa la gara con lui Ma vero Ma vero vero Ma qua Stroschage da viangere Ok Dove devo andare adesso A parlare Vado a fare questa Mi rimette lì Ok va bene Va benissimo Adesso non c'è più il ponte Però ragazzi E' cambiata un po' la gravità E' qua Vediamo un po' dove mi sparo Iiii Che rischio Eeeh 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 Ok ci sono di Todd Cerca di Rimanere tutto intero Bene Nozze ma il Il Bue è gigantesco Tra le altre cose Signor Bue Sono venuto qua A farle il chi Allora vuoi anche tu Quella cosa Te la devi meritare Facendo una gara con me Partenza Vai Via Subito Veloce Allora Via E quindi come si fa adesso Andare di qua Andare di qua Dove devo andare Dove devo andare Ma è laggiù E laggiù Che devo andare Porca miseria Guarda guarda che roba Dai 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 che ce la faccio Dai che ce la faccio E no E no E no E si E si E si Dai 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 Non so mi conviene Andare di là E no No Non mi puoi battere Sono imbattibile Dai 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 No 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 Ancora io Ancora io Ancora io Ancora io Ce la posso fare Ce la posso fare Vai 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 Ce l'ho fatta Mario Sblocca di da sto cazzo Che cosa Ce l'ho fatta Primo Te l'avevo promesso Mi tieni questa Vaffanbrodo va Ma ho fatto bianco Non ce la facevo mica Non ce la facevo Ai momenti Prendila presto Certo che la prendo Ma che Ma ti pare che Che non la prendo Ma va Va E vai Allora Un'altra stella L'abbiamo presa Un'altra stella L'abbiamo portata A casa Rosalinda Non mi parlare di nuovo Per favore Che mi è già Che è stata Wallara 28 stelle 28 stelle Per noi E' stato aggiunto Un nuovo capitolo Al libro Che capitolo Una lettera Da parte di Luigi Ho trovato la super stella Ma non riesco a tornare Vieni ad aiutarmi Ma adesso è proprio un pirla Posso dirlo Questo è questo posto Mi sembra familiare Ti lascio questa fotografia Così non ti dimenticherai Dove si trova Luigi Se vuoi vedere una fotografia Premi più Per accedere allo schermo Di pausa E poi usa l'icona lettera Ok va bene Salviamo il gioco Salviamo il gioco Salutaggi in corso Non toccare Ok Va bene E anche questo L'abbiamo fatto Continuiamo Dalla dimora Dei fantasmi E finalmente Riusciamo a finire Forse questa Oooo Benedetta cucina Allora Dunque Quante cose dovevamo Ancora fare Una Qui ci sarà Una speciale Andiamo Andiamo in questa galassia E vediamo un po' Cosa succede Quale sarà La stella da prendere Adesso Occhio al boss Fantasma Un bel boss Un bel boss Era da un po' Che non ne facciamo Di boss A me è vero Ho fatto l'altra volta La volta scorsa Quindi Mi sembra O no Mi ricordo più Da bene Andiamo Inutile Perdersi In ciance In cacere A sto schegge A sto schegge Questa è un'altra Quadro E un fantasma Lo so Non funziona Non funziona Non funziona Non funziona Non funziona Non funziona Qua Vabbè pazienza Pazienza Andiamo Dove Dove Andare Di qua Di qua Che cosa è Quello Si è riuscito A morire Come un pollo Volevo dire Ero Ero arrivato Fin là Ah Dove rifare Tutto a capo Mario Vedi che Cade un'altra volta Mi raccomando Dai Allora Rifacciamo Perché prendiamo Il nostro schegge Ci diamo Questo Ma allora Sei Un grandissimo Pezzo Di fango Ok Così Impari E dai Ok Perfetto Ma qua Posso fare così Per acchiappare Niente Se io mi dovrei Tirare lì Io pensavo Di arrivare Ma schiacciaro Lì sto Goomba Goomba Zucca Ma guardate Allora Facciamo così Poi facciamo così Facciamo così E poi una volta Che Mario Facciamo così Speriamolo Su qua Che pirla Potevo anche Vabbè No no Che è successo Ok Ok Mi sono Stavano Li ho presi tutti Stavo per perdere Tutte quelle astros Che G E Ridaglio Lo sto Fantasma Maledetto Oh ma posso Anche Prenderli Lancia Ma io Questa cosa Non l'avevo Mica vista Prima Ma che Figata Dai Forza Dai Ok Ma qua Posso fare Tipo Così Posso fare Così Piappola Attaccola Faccio Faccio Così Faccio Così Poi guarda Forse Forse Meglio Che faccio Così Che sono Ok No Tiralo Un po' Meno Ok Mamma mia Che culo Me la sono vista Malissimo E no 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 Devo andare lì Devo andare Vai Vai Va bene Uguale Va bene Uguale Ok Una volta Arrivati qua Si va così E via Verso nuove Fantastiche Avventure Che bello Questo posto No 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 Cos'è Ah È un rimbalzino Pericolosissimo Questo posto Pericolosissimo Ma noi Ce la facciamo Tranquillamente E Senza Troppi problemi Andiamo a finire qua Questo adesso Con un sacco Di astroschegge Si trasforma Cosa vuoi Faville Sfaville Benvenuti Le bazar Posso venderti qualcosa Lascia stare Non me ne frega Niente Io ho il boss Lo batto Senza problemi Anche senza Il tuo aiuto Dai Vediamo un po' Cosa dobbiamo fare A questo boss Scommento che devo Tirargli i fantasmini Neri addosso Ho questa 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 impressione Ah ma che figata Posso anche Prenderne più di uno Per volta Ragazzi Vabbè ma allora Comunque I boss Di questo Mario Posso dire Che mi sembrano Sempre troppo Facili Mi sembrano Davvero facili Vai Vai Adesso devo prendere La lingua Di sto tizio Vieni qua Vieni qua No devo colpire La lingua Di sto tizio Vai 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 No Vai Sbabam Non c'hai una bocca Cioè Non c'hai una mandibola Dicevo I boss Di Di questo Super Mario Mi sono sempre Sembrati un po' Troppo Facilotti Cioè Fino adesso I boss Non sono stati Dei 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 Cattivoni Così Pericolosi Spacca tutto Spacca tutto No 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 infatti È È un babbo Posso dire Che è un babbo Questo qua È veramente Scarsissimo Come boss Eh Sì va bene Sei tra l'altro Il boss più lento Del mondo Ma senza nessun problema Te lo dico Cos'è quello di d'oro Una moneta Una moneta Oh Che rischio Stava per arrivarmi Un bel fist Nel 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 beast E Non è accaduto Però Dai Piggialo a chiappa Io ho distrutto Una mano Questo è Importante Mamma mia Mamma mia Cos'ho rischiato Nuovamente Probabilmente Se Come Che è successo Mario ma che cacchio Fai Cosa cacchio Stai facendo Dai va Tiramisti Sti cosi neri Ok Ok Sbabam Moneta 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 Schegge Dai È morto È morto Solo due volte È andata E vai Un'altra Super Stella No Un'altra Stella No Brutti Infami Stavo per acchiappare Le astroschegge Con la manina Lì con Il cursorino Invece niente Non l'ho fatta Brand A cagare Vai Ok È ottenuto La stella Occhio al boss Fantasma Un sacco Di altre Nuova galassia Nell'altro pianeta Però sempre Nella camera da letto Va bene Direi che ci sta tutto Va bene Attaggio in corso Bla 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 Questo dobbiamo ancora fare Qua Ce n'è ancora uno Da prendere Sono ancora due Da prendere C'è la cometa E Quella segreta Beh prendiamo subito La cometa Quella segreta E poi Direi che Se non ci mettiamo troppo È ovviamente Direi che possiamo Passiamo Possiamo stopparci qua La Gara Bù E coppastella Bù Vabbè La cometa E qua Direi che è perfetto Vai Mario Andiamo Forza E si riparte A tempo Bigistrelli Gumbizzozzi E quant'altro Vengono fatti fuori Ok Vai Mario Vai Mario Forse è la meccanica Più Che più mi fa Sclerare di Mario No Mi stavo grattando Volevo grattarmi un attimo Maledetti Maledetti Ok Andiamo E Tatac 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 Va bene Ciao Bu E allora Vuoi anche tu quella cosa? Sì Che la voglio quella cosa Vai partenza Allora via Adesso ci devo mettere Molto meno tempo Allora L'altra volta E Ero abbastanza distratto Quindi Probabilmente Avrei potuto fare Molto prima Quindi Vediamo un po' Di Riuscire A fare meglio Cosa che Credo sia abbastanza Possibile In realtà Dai Forza Prima non ne ho toccato Uno O sbaglio Guarda Guarda che culo Che culo Vai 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 Dai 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 Forza Dai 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 No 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 Dai Ma no Ma no Ma non c'è più niente Che mi posso Ma va a cagare Dai Dai Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia No Cosa fai No no Cosa fai si è chiappato La Dai Staccati Ma che cacchio fai Mario Porca Ma Ho perso Grazie A cavolo Eh Eh Prossima volta Andrà meglio Ma va che caro E mi toglie una vita Così a casaccio Senza motivo Non c'è trucco Non c'è inganno Io mi son preso l'acqua Lo lasciate in giro Vacca Adreno Allora rifacciamo Dai Forza No no Aspetta Non posso partire così Dai Staccati Mario Che cavolo fai Forza Sì Però dai Vai veloce Muoviti Partenza Allora via Ok Via Vedi come si va veloce Così Dai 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 Forza No No Sì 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 Dai va bene Di là Va bene di là Dai È importante Levarse Dalle palle Da sto posto No no Dai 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 Porca Di una miseria Cialadra Muoviti Dov'è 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 Un Qualsiasi cosa Che mi faccia andare Veloce Dai Forza Cacchio No di là No Sì Ok Ok Dai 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 Perfetto No No Dai Veloce Mario Porca Di una miseria Veloce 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 Dai Primo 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 Va bene 941 Ah Grandissimo Ok Ci abbiamo fatta È una nuova No C'entra niente con l'altra Perché l'altra Ironomo E ho fatto tutto sto casino per riprendere una stella che avevo già preso ma veramente Tanto di cappello ma che cacchio stai di Che stella dovevo prendere allora qua scusate ma ma perché non mi è partita la Cosa dovevo fare qua Ho pregato il mio tempo per prendere una stella che avevo già Vabbè non importa andiamo a fare l'altra e poi questa stella qua la faremo un'altra volta Credo di Arriva la cometa pericolo Perché mi ha fatto fare quella stella lì allora Ma perché non me l'ha fatta vedere prima sta schermata c'era già eh Non c'era già la cometa ragazzi cioè ma non ci pigliamo per il culo Ok mi fa iniziare già da qua perfetto Questa è una cosa molto buona Aumentiamo il rischio di Aumentiamo il rischio qua ragazzi E' veramente solo con una vita E' più la Il fatto di direi c'è solo una vita sfigato Dai venite qua No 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 e spara gliela lì Dai va Ma dopo devo fargli seriamente male invece no Avanti forza spara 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 Vieni qua fantasma esplodigli in bocca spaccalo tutto sto robo Vai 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 Ok è la prima andata Ricordo che ho soltanto un tentativo cioè non posso perdere vita non posso perdere Ora qui se me la gioco bene e cerco di non colpire le mani con i fantasmi ma tentassi di colpire solo lui sarebbe una cosa buona e giusta da fare Cosa ho rischiato ragazzi cosa ho rischiato Ho rischiato male quella lì eh Dai dai forza colpiscimi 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 Ok ma guarda te che sfiga Pensavo di acchiapparli tutti e due i fantasmi e invece no Non sono riuscito a fare quello che dovevo Sfiga oh Dai forza forza Veloce che non si è tempo da perdere dai veloce su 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 Ok preso in pieno Non prendere Oh perfetto Beh me la sto quasi cavando bene eh Ma solo quasi Perché questo tizio qua mi ricorda Kingdom Hearts C'è un boss che vagamente ricorda lui Ricorda un boh cioè erico si No va a cagare No Che palle ma che palle ma perché perché riprova dai Questa è l'ultima stella che prendiamo di oggi Cerchiamo di prenderla Guardate avevo fatto quasi tutto giusto Era finito Era tutto finito Praticamente era tutto finito era E che diamine Dai forza Dai Eh vabbè ma che cacchio di ridi C'hai quattro denti spennati in bocca Ah io non so manco tuoi Eh cosa vuoi farmi comunque la pietra lì Spiegami per quale motivo mi hai tirato una pietruzza Dai forza Dai e Dai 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 Come me lo sono rischiato di nuovo Perfetto Vieni qua che ti piglio l'ugola E te la faccio un goiare No No Che culo Dicesi boost del ki questo eh Ok dai ben giusto sta scena Muoviti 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 Ok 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 Bene Bravi hai fatto bravo Hai fatto bravo qua Dai Preso Ma Io ogni tanto me le perdo Dove è arrivata di nuovo quella pietra lì Mamma mia che culo Non mi ero dimenticato Degli spuntoni che saltavano fuori da Da là Dai forza ragazzi forza Forza provaci Provaci Ok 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 perfetto Questa è la partita E la partita Perfetta No Taratatatatatatataram Ti ho fatto culo Ti ho fatto Il Boost del sedere Rosso così Eh Allora Ma di cosa stiamo parlando qua ragazzi e questa è andata sparita così a casaccio ok ok ho scoperto un'altra galassia certo continuiamo a mettere galassie ma da noi era quella la che continuava non sbloccarsi la vediamo la prossima volta la vediamo la prossima volta ok ragazzi io direi che il gameplay per oggi finisce qua ci vediamo il prossimo sabato con un episodio di super mario galaxy alla prossima ciao a tutti e grazie ciao